Sì a taglio E delle mani E' un'esplosione Pauciuli Pugno cannone di Siaoli Pugno cannone di Siaoli Pugno cannone di Siaoli Primo movimento Primo movimento Tre energie Tre energie Non nello stile Mai questo, ma sempre questo Sempre questo E gamba Così Senza farti male Eh sì Molto bene Se c'è questo senso di esplosività Benissimo Osserva No, sì I gomiti bassi, sì I gomiti bassi saranno molto importanti Vittoria Perché danno questa sensazione qua Vedi Chiusura Sei di chiusura La senti addosso questa sensazione La chiusura Senti messi il gomito Ehi, ciao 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 Salutaci la Grecia E' il tuo peso Non c'è bisogno di fare molta fatica Sai Sì, bravo, bravo Guarda Ehi, capito Ehi, capito Quello affeggiamento di Che abbiamo fatto il punto Non so che una parola strana Ma ha funzionato Vuol dire che se funziona Vuol dire che c'era qualcosa che andava bene, no? Eh, sì Questo Questo qui E qui Qui E qui E qui c'è da lavoro Il primo è questo Così Così Perfetto Sì, perfetto Ancora Viene molto bene Sì, ma che l'hai fatto da te Insomma Forse fai esercizi simili Può essere Non lo so Con la clava Con la clava Con la clava Con la libertà Con la libertà Non è come solo uno pensa Tutti pensano giustamente Che questo sia Pugno E pugno E pugno Non è solo così Prendi il cordo E anche, guarda Proprio Tu prendi il cordo Mentre ti prendi il cordo Tu hai proprio pugno Allontani il viso Vedi qual è la posizione? Molto da me Appena ti viene a prendere il cordo Tu già spingi il pugno Proprio così Questo è molto importante Dritto Dritto Perché mi fai la leva E poi da qua Proprio così Ed è questo che fa la leva Sì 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 Si sente Ha sentito? Si sente Si sente Questo che vuoi? C'è la chiusura E più riesci poi a farlo Esatto Un complito Un classico Però è anche semplicemente Due da una parte E uno dall'altra Due da una parte Sì a taglio Poi abbiamo E questo è particolarmente Interessante Perché c'è anche Il lavoro della testa E delle mani È un'esplosione Se io ti prendo Tu dici Stop Stop Fammi la tua Testa E i mani Proprio così Ancora Testa E i mani Sì proprio così L'hai fatto bene Perché non me l'hai fatto Solo in su Me l'hai fatto in dentro Sì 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 Me l'hai fatto bene La testa che lavora E poi Grazie Grazie Dante Grazie And it don't mean a thing If you don't subscribe to me